dalle 18:30. Perché la legge, bambino mio, ci dà accesso a tutto qua. Stiamo arrivando! Assoluzione dopo assoluzione dopo assoluzione. Con Celeste Collovati, solo su RPL, la tua radio. Va ora in onda Spazio Più. Che senso ha? Abbiamo appena sentito Che senso ha Mondo Marcio con Anna Oxa. Questa canzone avevo 14 anni quando la facevano, ora ne ho 32. Del 2007 se non ero, sono passati una marea di anni, ma quando la sento torno il ragazzino che c'è in me torna di nuovo fuori, perché sembra che la ruota non gira. O se gira al contrario. E dimmi che senso ha, ragazzi, che senso ha tutto questo? Chi vi parla, vostro sparacazzate preferito Federico, a fianco a me Sua Eccellenza il Presidente dei Professionisti Imprenditori Uniti, Mimmo Magnetta. Buonasera ragazze e ragazzi, buonasera amici e amiche di tutto il mondo. Allora, a volte sembra che la ruota non gira. Che senso ha, Mimmo? E che ne so, il senso appunto che o la vita viene in un modo o nell'altro e tocca viverla. Se tante volte uno appunto vorrebbe vivere in una maniera più tranquilla e serena, invece ogni giorno è fatto oggetto di problemi, di attenzioni, di sfiga. Ci sono alcune sfighe che così capitano, ce ne sono altre che sono direzionate. Stiamo cercando di contattare il bello della diretta, abbiamo i soliti problemi tecnici dovuti a chi ci aveva detto che avrebbe fatto l'ospite. Purtroppo, abitando in Roma, dove qua sto già spoilerando, le linee e l'infrastruttura telefonica non è un granché a quanto pare, quindi se per caso per sbaglio ci stai ascoltando, spostati, mettiti in una zona dove ti piglia il telefono, così te famo parlare. Ecco. Sì, anche perché appunto, ecco, come dicevo prima, ci sono alcuni momenti in cui la sfiga ci casca addosso. Ci sono c'è qua il buon Roberto Colombo che sta impazzendo e che saluto per il suo preziosissimo lavoro. È giusto quelle poche volte che se lo merita, che abbia il suo zuccherino. Purtroppo ormai Cani va di moda dargli la 500 euro, però purtroppo la 500 euro Colombo non ce l'ho. Sono tutte nella stessa cuccia Capalbio. Però insomma si insiste troppo con questa cuccia, no, però con è una questo cosa... poveretto di cane che in fondo aveva 24.000 ossi in biglietti da 500 euro. Ma di che razza è sto cane, o è da razzisti chiedere di che erano qualcosa tipo, mi sembra quei un pastore maremmano? No, era non erano quei cani americani strani che fanno molto chic. Un bulldog. Considerate la proprietà, perché appunto ricordiamo Federico è tutta la giornata che parla sempre di sto cane, di sta cuccia. Ma non parla anche mai Matteo Salvini, anche il segretario federale della Lega, è rimasto basito come sottoscritto. Ma non stai ricordando di a chi appartiene sto cane, a questa cuccia appartiene appunto a Esterino Montino, sindaco di Fiumicino, nonché gerarca romano del Partito Democratico, e alla sua amorevole moglie Monica Cirinà, senatrice o deputata, non mi ricordo, del Partito Democratico, nonché paladina dei diritti LGBT. No, ha detto no, però lei si è intestata molte battaglie LGBT e quindi è giusto ricordare che è un cane arcobaleno di sicuro. Comunque, insomma... Comunque, ragazzi, qua leggiamo la bomba che su Domani di oggi, voglio leggere questa notizia. Il buon Zan, sempre per buttare... so che non c'entra niente perché la nostra è una trasmissione prettamente economica, tuttavia mi ha lasciato basito Domani, questo meraviglioso giornale della famiglia De Benedetti, perché dopo che hanno venduto Repubblica alla famiglia Agnelli si sono fatti un bellissimo giornale che però Mimmo mi ha girato tutte le pagine e ora non arrivo più. Ecco il bello della diretta, vedete che uno si serve, se mi dici, no, sto a cercare la cosa là, il coso, eccolo qua. Zan scarta politici e femministe, si rivolge direttamente ai giovani, perché i giovani sono con Zan. Nel suo libro Il padre della legge contro l'omofobia rimprovera le femministe radicali e i leader di Italia Viva, perché per colpa di Matteo Renzi se non è passata la sua legge, non perché non c'ha i voti, è una legge che fa parecchio schifo a tutti. Però ti devi brevi e conciso, perché abbiamo il nostro ospite. Ecco qua, il leghista gay, attenzione, no, voglio leggere. Nonostante questo, Zan non va a caccia di voti.
l'unico che non... Siamo in campagna elettorale, ma lui i voti non li cerca. E non è conciliante con i senatori che fin qui hanno dichiarato che non voteranno il suo testo, nemmeno con i deputati che gli hanno già votato contro alla Camera. Anzi, rivela di aver incontrato un collega leghista a Mykonos quest'estate, del quale mi ricordo cartelli particolarmente aggressivi contro la legge Zan. Stava baciando un uomo. Ecco, questo è Domani di martedì 7 settembre, pagina 5, e questo di DL Zan, mentre il paese va a ramengo, mentre si impedisce alle persone di lavorare, è il suo partito e i 5 Stelle che lo fanno, a breve avremo conferma di questo. Quest'uomo qua pensa al leghista che saranno cavoli suoi con chi va a letto e cosa fa in vacanza, se si bacia con un maschio, con una femmina o con una pecora. Beato lui, almeno si vede che è innamorato il ragazzo, però vanno a scrivere cose del genere ed è tutto un articolo che continua a dire: Zan è un omosessuale, ha fatto coming out, nel libro Rivelazione sul leghista gay serve solo a ricordare la doppia moralità della Lega in Parlamento. Questo è Domani, questo è l'onorevole Zan e questa è Daniela Preziosi, giornalista che ringrazio di aver dato questa preziosa notizia, perché ci fa capire cosa pensa l'elite del Partito Democratico attualmente al governo. Ma lascio la linea a Mimmo. Bravo, ok. Appunto tutta sta premessa, perché appunto qua ci stanno chi ci chiacchiera, chi parla di una cosa, chi parla di un'altra, poi invece abbiamo delle persone che fanno i fatti, e mi riferisco a quello che avevo già anticipato nell'ora e mezza precedente, quello che sta accadendo a Roma. Abbiamo con noi Alfredo Patitucci, il mitico Alfredo Patitucci, il combattente No Bolkestein, proprio l'originale doc. Buonasera a tutti. Ciao Alfredo. Alfredo, fatti il vaccino, almeno il telefono prende meglio. E che caspita, c'avevo 3/4 d'ora. Stavo indaffarato, caro Federico, perché sto uscendo da una riunione dal primo municipio poco, diciamo, piacevole. Il primo Ancora municipio di Roma, perché Alfredo Patitucci è ambulante a Roma. Anche a Milano abbiamo il primo municipio, Sì, che non vorrei che uno si infatti, confonde ancora. Il primo municipio Certo. è quello dove c'è la Sabrina Alfonsi del PD, vero? Sì, ma nonostante tutto ci viene confermato dichiaratamente o liberatamente che tutta la pressione parte politicamente e da chi ha deciso tutto questo spostamento di deregolarizzazione fatiscente. Fermo là, Alfredo, però spieghiamo. Allora, RPL, la vecchia Radio Padania, ora si chiama RPL, la tua radio, è ascoltata dalle Alpi all'Oceano Indiano. Quindi spieghiamo agli amici a casa cosa sta succedendo a Roma agli operatori del commercio su aree pubbliche, cioè gli operatori del commercio ambulante, del mercato. Cosa sta succedendo in centro a Roma? Allora, sta succedendo che all'insediamento di questa amministrazione grillina del Movimento 5 Stelle, allora il presidente della Commissione Commercio, Andrea Coia, disse: allora, tanto voi dalle vie commerciali dovete sparire. In questi 5 anni hanno fatto fuori 2 assessori, adesso lui si spoglia da carica da presidente e lui fa l'assessore al commercio, praticamente se l'è cantata e se l'è suonata. Ecco qua. Detto questo, sta facendo delle deregolarizzazioni, proprio una nullità, distruggere una categoria di 1300 famiglie, proprio sul lastrico. Io penso che avete visto i video che ho messo 2 giorni fa, ho fatto 2 video veramente da mettersi in mano ai capelli e dire: ma questo è proprio un pazzo, è una cosa veramente sconcertante, ragazzi. Da un posto di rotazione della via commerciale a andare dentro il mercato di Piazza dell'Unità, che Mimmo ben sa come è strutturato. Poi ditemi com'è possibile scaricare un banco dentro un mercato dove stanno tutti i fruttaroli. Praticamente ci hanno messo in postazione una nullità. Una cosa veramente... Alfredo, fatti interrompere un secondo. Cioè Quindi, sì. Faccio una fotografia per gli amici, colleghi milanesi e lombardi. Ma no, anche... Soprattutto per i milanesi. Fate conto come se il mercato da via Fouché, che è una via molto commerciale, molto importante, dove c'è un mercato molto meraviglioso, più bello di Milano, o via San Marco, per esempio, si va a finire a via Paravia, che è il peggio del cesso di Milano. In viale Marionio. Hai capito? Ecco, questo è il discorso. Vanno delocalizzato da via Cola di Rienzo appunto alla metropolitana di Cipro, ma in una via nascosta. Cioè, anche... dove non c'è nessuna forma commerciale, dove
più che altro. Ma non ci passano manco quelli che scendono dalla metro, ci passano da quella via perché fanno un altro percorso, hai capito? Il problema è questo, cioè poteva Ma essere... a prescindere quello, caro Mimmo, c'è una legge che dice all'uscita della metro non ci puoi stare per intanto. E forse Uno. Coia non lo sa, glielo dovete ricordare, Alfredo. Ma non è che il ti ho politico detto, sa se l'è tutto. suonata e se l'è cantata da sola. Mm. Ora ci sta un ricorso vinto da un solo operatore su quella di Rienzo e noi faremo altrettanto, anche noi, visto che c'è un precedente, avere una sospensiva fino al 5 di ottobre, guarda caso il TAR ha rimandato, guarda caso. Molte cose coincidono un po' particolari, caro Mimmo. Lo so. La proroga del rinnovo licenza rimandata a ottobre, adesso rimandata a dicembre, ci hanno detto, ci hanno comunicato. Dal 19 ottobre spostata a dicembre, guarda caso. Poi la sospensiva che ha ottenuto questo collega, guarda caso, dopo le elezioni. Cioè, mi viene da dire che anche il TAR è stilo politico a questo punto. È brutto dirlo, ma è un mio pensiero. Come si dice? A pensar male si fa peccato, ma si fa sempre bene. Ecco qua, tutto qua. Ma mi scuso che non riesco a mi esprimere perché ho talmente tanta rabbia addosso che darei un mozzo con una quercia seccherebbe, guarda, quella rabbia che ho. Questa è la prima. Questa mi è piaciuto dare un mozzico alla quercia che si secca. Sì, caro Mimmo, mi mancava. Caro Mimmo, quando so che un domani io non ho, devo andare a portare un piatto di pasta alla famiglia, certo, è dura, ragazzi. E a 53 anni ditemi cosa devo fare. Cioè, ragazzi, la mia turnazione è proprio sventrata, ragazzi. È una cosa veramente incredibile. E di tutto questo, e mi assumo la responsabilità, per me partecipe la colpa del Movimento 5 Stelle. Lo dico liberamente perché tutti ci vogliono aiutare, ma dunque questi due soggetti, Raggi Coia, non li ha fermati nessuno. Mi ha dato veramente molto fastidio, quindi è inutile a chiacchierare, adesso vediamo di vincere queste elezioni. Eh sì, perché adesso si va alle elezioni anche a Roma, abbiamo le elezioni a Milano, ma ci sono anche a Roma. Ma la Raggi non si è Napoli. fermata nemmeno sotto elezioni e gli altri candidati è sicuro che si fermeranno, comunque cambia, come succede di solito in Italia. Dico, loro si stanno preparando, ed è brutto a dirlo, una campagna elettorale su di noi, è una cosa veramente, non so come descriverla, perché già precedentemente l'hanno fatta via Tuscolana, hanno fatto, poi sono fatti belli, gli ha levato il cancro, le pesti di via Tuscolana, adesso farà altrettanto via con la di Rienzo, Ottaviano e Giulio Cesare, capito? Un'altra domanda, loro... ma questa qua la faccio al notista Alfredo, al politologo Alfredo Patitucci, ma non è che... io sono l'ultimo della ruota. Allora lo faccio... ambulante con la terza media, appunto. Bravo, io sono un ragioniere povero servo della vigna, che poi a pensar male si fa peccato, ma si fa sempre bene. Io sono molto un dietrologo, un complottista, come dice il buon Colombo, che vedo tutto nero, tutto scuro, ma non è che qua si va al ballottaggio con Gualtieri vince le elezioni, la Raggi esce dalla porta e rientra dalla finestra? Guarda, pubblicamente, sindacalmente io ho detto una mia dichiarazione, perché sindacalmente io, al contrario di altri, partecipo a tutto, devo partecipare, poi so io come acchittare il voto. Però sindacalmente, come è giusto che sia, sì, ho partecipato, sì, e ho preso la parola e ho detto testuali parole. Qui voi parlate di ballottaggio, ma poi un domani mi trovo un assessore Villino e noi stiamo a parlare. Bravo. No, io sono chiaro, Federico, mi conosci abbastanza, è inutile che si giri intorno. Tu pensi, eravamo 70-80 persone, si è gelata la sala, si è gelata, proprio ghiacciata. Non si aspettavano questo mio modo di ragionare. Ma sappiamo tutti che finirà così, cioè l'ha detto sia Conte che Enrico Letta, che andranno insieme a ballottaggio, quindi volevo solamente avere conferma da te, e tu che sei un ragazzo sveglio, che tu abbia la terza media o morsichi le querce, sei un ragazzo, per me resti un ragazzo sveglio. Purtroppo poi, perché quando sei sveglio poi capisci le cose e ci soffri. Attenzione. Tanto, perché le notizie quando poi le sai prima, fai parte di un gruppo, e a volte delle notizie è meglio non darle,
soffro personalmente, capito come? E c'è la notizia, l'ultimo, che così dopo è brutto, guarda, non so che dire, Federico, sono veramente arrabbiato. Alfredo, qua c'è non poco solo da... da parte 5 Stelle, ma anche da una parte della Lega. Mhm. Questo lo dico apertamente e mi spiace dirlo, perché quella parte della Lega, ho detto una parte, ho detto, perché il ministro Giorgetti poteva fare molto, perché il ministro del lavoro poteva intervenire. E qui ho detto tutto. Mi dispiace dirlo questo, ho detto una parte della Lega. Non ti dispiacere Alfredo, perché noi qua proprio da Radio Padania Libera, Tiriamo da l'orecchio a RPL, tutti. spesso e volentieri abbiamo rimarcato certe cose. Non più tardi di 2 trasmissioni fa anche noi abbiamo mandato dei messaggi al ministro Giorgetti, a Giancarlo Giorgetti, sperando che appunto si attivasse. Noi dobbiamo urlare il nostro disappunto, urlare le nostre necessità, i nostri bisogni a chiunque. Io non mi sono fatto scrupolo negli anni precedenti, quando c'era da difendere il lavoro del commercio ambulante, da andare dappertutto. Io sono stato, come anche assieme a te, alla sede del PD, siamo stati a parlare con Calenda. Vedi, con Mimmo, ti chiedo una Orfini. cosa, Mimmo. Hai visto i 2 video che ho messo 2 giorni fa? Sì, li ho visti, sì. Oh, allora ti chiedo, caro Mimmo, all'amico Mimmo, su 1300 ambulanti, chi ha fatto il video? Chi ha preparato i cartelli della manifestazione? Chi organizza? Ragazzi, io dico sempre, per fare la guerra ci vogliono i soldati. Qua Ci sono troppi per la generali. categoria si sono ammosciate, sono ammollate. Dopo rammolliti proprio tutti quanti, insomma. E forse perché hanno altre entrate, Alfredo, perché io poi la Ma motivo non lo in so. questa maniera: se uno non fa niente per difendere il suo, significa che vive Che c'ha di l'avanza altro. piena già. Cioè, allora il discorso è questo: allora è giusto che questi spariscano. Io per esempio, quando arrivano certi che mi vengono a dire ma io campo grazie alla rendita che mi dà questa concessione perché l'affitto è una cosa d'altro, e allora io penso che questo debba sparire, perché se poi uno ha dalla sua concessione addirittura non c'ha manco le palle per scendere in piazza oppure per accompagnare l'amico Alfredo Patitucci e sostenerlo quando va appunto ai tavoli a litigare o con Coi o con la Raggi, e beh, è giusto che questi spariscano, perché ripeto, noi siamo padroni delle nostre azioni, dobbiamo ridiventare padroni della nostra anche dignità, noi dobbiamo ritrovare la capacità di opporci, di cambiare e di pretendere il rispetto del nostro lavoro, laddove invece ci ritroviamo. Ma vedi Mimmo, adesso anche diciamo le varie denunce, i ricorsi che si faranno anche sul sociale, qui c'è gente che ha preso dei soldi dalla regione, diciamo, con agevolazione che poi col tempo devono rendere. E come fanno questi cristiani? Persone che hanno cambiato i mezzi, hanno cambiato, e adesso come fanno a pagare? Cioè si lavora un giorno, un bar 2 a settimana, come fanno loro, come ci stanno adesso facendo noi gli spostamenti che sono nulli. Certo. Si lavora un giorno, un bar 2 a settimana, ragazzi, ma veramente come fa con una famiglia? Delle tasse non me ne frega niente, via, rimandi tutto, le cartelle le facciamo raddoppiare, ma da mangiare alla famiglia penso io. E quello è il problema, ragazzi. E allora, è quello. Se il problema, Alfredo, però è quello, ripeto, che non è possibile che 1300 persone che appunto hanno il lavoro a rischio, poi dopo quando si tratta di andare a fare una protesta ci sta sempre il solito Alfredo Patitucci col suo cartello giallo e poche altre persone. Io penso che ci debba essere un risveglio di tutti quanti, cioè qua se non hanno ben capito la questione, se non si riscende in piazza, se non appunto ci facciamo contare, mi metto in mezzo anch'io appunto, tutti e 1300 persone, per i lavoratori che verranno colpiti da queste decisioni di COI e della Raggi, veramente sarà la fine. E allora ripeto, queste 1300 persone devono prendere e scendere in piazza, perché tanto più che c'è un periodo elettorale particolare, sì, infatti, quindi bisogna pesare. Ma vedi Federico, i 2 video che ho fatto non è una bella campagna per il Movimento 5 Stelle, non sono belli. Mi hanno chiamato, anzi qualcuno del mio quartiere dice togli i video, come ti permetto, ho detto io, venga a mangiare a casa tua. E so che nell'ambito diciamo del movimento non è stato un buon segnale, anzi ha colpito tanto, voglio dire. Nel mio piccolo sempre quei 2 video hanno colpito nell'ambito della politica.
però nonostante tutto questo qua va avanti lo stesso. Appunto, Ecco qua. nonostante tutto, quello è bello che solitamente sotto le elezioni si ferma, si sospende tutto, mentre questi qua vanno avanti. Evidentemente la mia mente malata pensa che un accordo, comunque una sicurezza di restare al potere, visto che continuano a fare questo, ce l'hanno. Sì, purtroppo sì. E Speriamo di cacciarli. E per quello comunque ci vuole una mobilitazione. Ma poi riguardo alle altre cosiddette delocalizzazioni sono andati avanti su tutto. Voi sulle famose vie consolari di Roma non c'è più un mercato Ma o vedi, quelle sbaglio? avvenute già sono proprio fatiscenti, proprio una nullità. Chi diceva il contrario, io ho invitato personalmente, ho detto voi vi mettete da parte, io vado ad aprire il mio banchetto dove mi avete messo e vedete, dove sta tutta la mattinata. Nessuno si è fatto avanti, perché andare a via dei primati sportivi, zona euro, zona adibita ai gay, ai drogati e alle donne che fanno servizio extra di notte e di giorno. Dovrebbe essere pieno allora. Sì, ma quella è di notte. Ah. Di giorno no, quella è di notte, voglio dire. Ah. Ma no, cioè, ragazzi, veramente Sì, insomma. rido, ma per non piangere, è una cosa veramente indescrivibile, ecco qua. Faremo i nostri passi legalmente e vediamo dove si può arrivare, vediamo un po'. Alfredo, ti voglio dire una cosa, io appunto per tutto il mese di settembre dalle 16 alle 17 condurrò una trasmissione. Se vuoi ritienimi a disposizione me e i miei collaboratori, tutta la mia banda, per sostenervi e per appunto, se in effetti Giancarlo Giorgetti, ministro dello sviluppo economico, potesse fare qualche cosa, non ci facciamo scrupolo appunto di diventare una spina nel fianco. Un ariete. Guarda Mimmo, Giorgetti ne ha avuto lavare le mani. Ma perché per alcune Alfredo, perdonami, ma per alcune cose quello che fa testo sono decisioni della sindaca. Lì a Roma avete il problema della legge commerciale di cui io sono in possesso, che me la sono studiato. Ha ragione. Il problema Però è quello. Se dove intervenire, perché c'è una legge nazionale, il non rinnovo delle licenze, ragazzi. È quello che io voglio impostare, il perché ho detto ne lavato le mani. Però quello è un discorso, quello si può sempre vedere, si può anche chiamare, diciamo, alla responsabilità il ministro e sicuramente lo faremo. Per quanto riguarda invece le delocalizzazioni, per quanto riguarda le delocalizzazioni dovete prendere, vi dovete rimboccare le maniche voi, e non esiste che su 1300 ambulanti che vengono delocalizzati sia sempre il solito Alfredo Patitucci a parlare. Ma a prescindere da quello, vedi Mimmo, a interpellare il garante sul non rinnovo, no? Sì. Io vorrei interpellare il garante sulle delocalizzazioni avvenute, se è possibile. Il garante dovrebbe garantire, come si dice, aiutami a dire, sì, più che altro la invece più che altro invece queste cose diventano argomento col TAR, col Tribunale Amministrativo Regionale. Io per esempio alcune volte mi sono ricorso al Tribunale TAR della Regione Lombardia per certe questioni che non andavano. Ma un'altra domanda che vorrei fare ad Alfredo, ma le vecchie aree lasciate liberi dagli ex mercati, no? Queste vie consolari che ora immagino siano meravigliose senza il mercato, abusivi. C'è stato un aumento dell'abusivismo, cioè ora gli abusivi si trovano a prendere i vostri ex posti e magari a riempire anche i loro forzieri. Ma ovviamente chi aveva un titolo adesso si forma con la petta temporanea, si appoggia all'angoletto, arriva il vigile, lo manda via. Diventerà così, guarda, sicuramente. Succederà tante persone che avevano in gestione, diciamo, giustamente non avendo le postazioni, hanno lasciato, stanno aprendo abusivamente. Anche se prendono i verbali, sono quelle persone che poi non pagheranno nulla. Ecco qua che l'abusivismo è aumentato, ragazzi. Sì, ovviamente il Comune di Roma non va nemmeno aiutato nelle nuove come posso dire, nuovi posti, nuove location, come dicono loro. Non va nemmeno pubblicizzato il mercato o avvisato la cittadinanza in qualche maniera del cambiamento del mercato rionale, del mercato settimanale, giusto? Ma vedi, da parte loro, Federico, era colpire le rotazioni e così è stato. L'hanno fatto con gli urtisti e uguale poi a noi a seguire. Le due categorie proprio colpite siamo stati noi.
Ti è stata fatta È una carne novità. da macello. Sì, Allora, è proprio una novità. noi ringraziamo Alfredo Patitucci. Alfredo, No, grazie a voi. ti ringraziamo e ascolta, comunque sappici sempre a disposizione. Io per una questione di par condicio, visto che qua dobbiamo rispettare le quote rosa, Rosa. ora ti salutiamo, facciamo una breve pubblicità e poi avremo con noi Donatella, local farm. Io vi ringrazio e mi scuso un po', essere un po' sfogato, forse a volte non capito, perché ho tantissima rabbia che non so come... Sei più sfogarmi, che guarda. sfogato, scusato, questa è una radio incazzosa, sappilo, quindi sfondi una porta aperta, Alfredo, non ti Diciamo che preoccupare. la respirazione di un padre di famiglia, portiamola così. Grazie Alfredo, Grazie a voi. la tua rabbia è la mia, è la nostra, ricordalo. Grazie Alfredo Grazie. Patitucci. Sei un amico. Grazie. Pubblicità. Grazie. Ciao ciao. Porta con te ovunque RPL, la tua radio. Scarica l'applicazione per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiorpl.it. Cosa aspetti? Rieccoci, Spazio PU, RPL. Oggi stiamo parlando di tutte le cose belle che stanno accadendo in Roma durante il periodo elettorale, sulla pelle dei poveri lavoratori di queste partite IVA che, pensate un po', questi disgraziati con tutti i bei lavori, tutti i posti fissi che c'erano in Roma, hanno deciso di dare fastidio alla cittadinanza, soprattutto all'amministrazione capitolina a guida 5 Stelle, facendo gli operatori del commercio su aree pubbliche, cioè i mercatari, gli operatori del mercato, i venditori ambulanti. Che è Ecco. il lavoro più antico del mondo. Dopo assieme- quello, dopo un altro, sì, lasciamo ho ricordato ieri che la capitale del Tagikistan si chiama Dushanbe, cioè lunedì, perché la si teneva al mercato del lunedì. Pensate un po', ed è un nome millenario che viene dalla civiltà persiana. Cioè pensate un po', l'antichità è tutto, mentre in Italia Roma, le vestigie di Roma, cosa fa la sindaca e l'amministrazione massacra gli pentastellata? ambulanti, Sì, il massacra gli mercato. ambulanti. Allora, noi abbiamo appena finito di parlare con Il mitico Alfredo Patitucci. con Alfredo Patitucci, appunto un ambulante romano che è stato nostro compagno di lotta in diverse manifestazioni, in diverse azioni, insomma. E adesso, proprio per una questione di par condicio, Di parità di gender. parità di genere, abbiamo appunto la nostra quota rosa ambulante che è Donatella Localfare, venditrice ambulante romana. Ciao Donatella. Buonasera Mimmo e buonasera a Federico che ha il nome più buono del mondo, ha il cognome più buono del mondo. Sì, perché si può buonasera. mangiare, la carbonara si Perché mangia è bene. carbonara, capito? Cioè sono romana, quindi Federico Carbonara per me è il massimo. Vanno a spiegare ai milanesi, va? Vabbè, però se i milanesi assaggiassero la carbonara penso che anche per loro sarebbe il massimo, almeno per chi l'ha assaggiata. Buonasera, vi ringrazio per questo spazio e più che per le quote rosa, per il mio comparto sono con voi, al di là del gender, del genere. Io sono molto arrabbiata perché questa amministrazione a 27 giorni dalle elezioni, perché forse non tutti sanno, ma a Roma ci saranno le elezioni comunali prossimamente, i primi di ottobre. Il 3 e il 4 ottobre come a Milano, Donatella. Il 3 e 4 ottobre, esatto, però magari a Milano, a Roma, poi magari, che ne so, c'è il fuso orario. No. C'è il fuso orario, per il potrebbe. fuso orario, esatto. Sì. No, vabbè, non tutte le amministrazioni vanno a votazione, ma comunque al di là di questo, a 27 giorni dalle fatidiche elezioni, ancora cercano di fare il massimo dei danni ad una categoria di lavoratori già in crisi veramente fortissima, ancor prima della pandemia. Certo. Perché per ragioni varie, crisi del commercio, una crisi insomma economica abbastanza forte, poi è arrivata la pandemia, ma già la giunta Raggi già aveva fatto grandi danni per noi e a 27 giorni continua a vessarci. Secondo me sono discriminazioni, andrebbero lette in questo senso,
perché nonostante tutto ha continuato a chiederci i soldi della COSAP, del suolo pubblico, quando una legge di Stato ha esentato tutti, quindi non pagheranno i bar, i ristoranti, addirittura ha dato una maggiorazione di host, già ne avevamo parlato tempo fa, del 35%, che appunto ai ristoratori, alle somministrazioni, che non pagheranno per tutto il 2021, a noi ci richiede i soldi. Inoltre sta procedendo con le delocalizzazioni. Ma a che punto, cioè Donatella, Sì, per chi non è di Roma, perché, cioè, a che punto stanno? Quanti guai hanno combinato? Stanno hanno appena iniziato, stanno a più della metà, hanno quasi finito? No, Cioè, raccontaci un po', finito, perché io ho visto dei bellissimi finiti. sul il comune di Roma, c'è un bellissimo Sì. sito che si chiama Roma per la sindaca comunica, la sindaca fa. Ci sono tantissimi bei video che fanno vedere qua c'era il mercato, era uno schifo prima e dopo, e fa vedere prima il mercato che è uno schifo sotto con scritto, invece dopo senza mercato che è tutto meraviglioso, il mercato solitamente messo in un angolino in un posto putrefascente e insomma, Esatto. raccontaci Ma, un po' quando hanno cominciato, cosa hanno fatto, cosa allora, vuol hanno dire cominciato lavorare. già nel 2017, loro si sono insediati nel 2016, già nel 2017 con la delibera denominata Goia, ma già stava in un cassetto del precedente sindaco, e hanno cominciato a fare dei danni irreversibili, tanto che, non so se ve lo ricordate, probabilmente i radioascoltatori no, che lei disse che noi dovevamo andare nelle vie dove il commercio non esisteva. Sì, per andare a prestare servizi a chi non ce l'aveva. No? No, non hai capito? Cioè, in campagna, Sì, cioè in aperta campagna, in zone sperdute, dove chiaramente non ci passa nessuno. Come le poste, Ora, no? Dovete fare il servizio universale. Certo, ma poi diciamoci la verità, che il fatto che il mercato sia sporco, che il mercato abbia dei problemi, in realtà è una mancanza delle amministrazioni, che secondo il mio parere, che non conta quasi nulla, è proprio dovuto ad una volontà, cioè lasciar degradare in modo tale che la popolazione dica vabbè, ma che schifo, che cosa obbrobriosa, di modo ad avere così scusate, la scusa per togliere tutto. Cioè, se qualcuno sbaglia non è colpa dell'operatore, ma è colpa dell'amministrazione che non ha controllato. Cioè, e questo purtroppo a Roma sta andando avanti da troppo tempo, da molti anni. Cioè, ci ha tolto da tutte le vie principali dove appunto c'è il commercio, via Tuscolana, via Tiburtina, via Cola di Rienzo adesso. Al Flaminio c'è ancora il mercato, anche là. Flaminio c'è ancora, ma già è pronta la delocalizzazione, come Giulio Cesare, come in altre, come a Ponte Milvio. Ponte Milvio è stata una delle prime. Insieme a Tuscolana. Abbiamo sentito poco fa Donatella, abbiamo sentito poco fa Alfredo Patitucci, ripeto, che ha detto che appunto tu appunto ci spieghi da 27 giorni dalle elezioni questi hanno deciso di fare questi ulteriori spostamenti. Quanti? C'è un mercato solo, parliamo di più mercati? Allora, no, noi siamo rotazioni, non sono mercati, noi siamo i posti isolati fuori mercato. Vengono chiamati così, anche se poi magari siamo 2 o 3 banchi vicini, però sono posti isolati, quindi su queste vie principali non c'è il mercato, c'è il banco e si tratta delle tipiche rotazioni romane, ossia è un tipo di commercio su area pubblica molto particolare, è tipico, tanto che esiste solo a Roma così, quindi noi dovremmo essere portati in palmo di mano perché è una tipicità romana. Non ce ne sono altre in altre zone, ok? Sì. Quindi una particolarità e noi potremmo essere veramente portati in un palmo di mano, messi nelle condizioni di operare. Donatella, spieghiamo agli ascoltatrici e agli ascoltatori che le rotazioni furono create per dar modo a tutti gli ambulanti che erano iscritti alle rotazioni di fare almeno un giorno di lavoro in una via, diciamo, di un certo livello, livello, appunto la possibilità di fare un bel lavoro, una bella vendita, insomma, ecco.
È per questo che per sono state mettere di inventate... campare con questo lavoro. Certo, perché Roma è una città appunto molto grande, Roma è una città aperta, Roma è comunque una città turistica che ogni giorno accoglie migliaia, centinaia di migliaia di turisti, di lavoratori, allora, di impiegati. Era giusto che ogni singolo ambulante avente diritto appunto, facendo questo mestiere, avesse appunto la possibilità di partecipare a uno di questi mercati. È chiaro che se, per esempio, ecco, dato che a 27 giorni dalle elezioni hanno deciso la delocalizzazione del mercato di via Colla di Rienzo, che io voglio ricordare agli ascoltatrici e agli ascoltatori che è come se via Colla di Rienzo la Corso Buenos Aires milanese, o meglio ancora il Corso Vittorio Emanuele, che è il massimo dal punto di vista commerciale. Se tu appunto prendi una postazione da via Colla di Rienzo, la mandi, non so dove la vuole mandare, appunto dove la vuole mandare? È come se la a San mandi Basilio. alla Sgurgola, ve lo dico io, dietro l'entrata di una metropolitana. Sì. È praticamente il nulla assoluto. Sì. Non solo. Io posso dirti una cosa, Donatella. Secondo me questa cosa evidenzia il fatto che Andrea Coia, l'attuale assessore alle attività produttive, è molto ben direzionato, comunque si è molto ben documentato, perché se si è messo in testa di far morire gli ambulanti romani, ci sta riuscendo benissimo, perché porta via postazioni da posizioni commerciali di pregio e li porta veramente allo sprofondo. Certo. E questo è veramente... Le parole sono molto importanti. Scusami prego. Ma vi sento a tratti, perdonatemi. Allora, certo, è molto importante. Le sue parole sono state: io non vi tolgo il lavoro. E in effetti è così. Cioè, se tu ci pensi, il mio lavoro non è stato tolto, non è stato diminuito. Cioè, io carico e scarico il mio furgone tutti i giorni nello stesso modo. Certo. Cioè, incasso 1, incasso 10 o incasso 0, il mio lavoro, il vero lavoro fisico, non è stato tolto. In realtà ci ha tolto l'incasso. E ci sta togliendo la vita, perché comunque si toglie la vita, perché se tu a un lavoratore gli togli... Beh dai, è molto zen comunque, io non vi tolgo il lavoro, ve lo sposto solo e vi rendo poveri. Certo, ma il suo intento è quello di farci riconsediare le licenze, perché nei confronti della popolazione, se lui avesse detto improvvisamente, insieme alla sindaco, ridatemi le licenze, anche se le avete pagate, avete prodotto atti notarili, anche se avete fatto scie, eccetera, voi me la dovete ridare. A quel punto la popolazione avrebbe detto: ah, questo è un pazzo, no? Cioè, questo avrebbe detto, perché è normale, togli il lavoro. Invece, facendo in questo modo, lui ti costringe, perché se ti chiede i soldi, gli stessi soldi di prima, spostandoti in una via dove non ci passa nessuno, se continua a vessarti e a spostarti, continua a diffamarti, perché sono diffamazioni alla fine, perché dicendomi che io sono indecorosa, lui mi sta diffamando, perché io non mi sento affatto indecorosa, primo. Secondo, io ho 2 figli minori, quando leggono queste cose, mio figlio non viene più al banco, perché dice: io mi vergogno. Cioè, vi rendete conto? Beh, perché fate schifo in pratica, questo va detto. Scusa se mi permetto io di... dice questo, esatto, noi siamo indecorosi. Beh, sinceramente io non mi sento indecorosa, che almeno credo, poi può essere pure che io mi sbagli, non lo so. Però insomma chi mi conosce lo sa che non sono indecorosa e non lo sarò mai. Il discorso è che però questo fatto di essere indecorosi, di dare fastidio, di dare noia a qualcuno, che la signora dell'8° piano perché si gira con la luna storta gli dà fastidio che c'è rumore, ma allora a quel punto dobbiamo eliminare tutte le autovetture, perché quelle passano e fanno rumore. Dobbiamo eliminare il cane che abbaglia, eppure il cane può abbaiare senza, c'è stata una sentenza e lo può fare. Cioè noi alla fine siamo indecorosi, rumorosi, ma in effetti non è così. Oltretutto si appellano poi a un PGTU che è scaduto nel 2019. Questo forse nessuno gliel'ha detto, non lo so, forse non lo sanno, forse fanno finta di non saperlo. Quindi non si può occupare il marciapiede più della metà del marciapiede, eccetera, eccetera, ma lui ci sta togliendo da vie che in realtà dove non c'è nessun problema per il traffico urbano. Quindi cioè, questo suo accanimento, vorrei capire io come persona, come Donatella, a che cosa è dovuto. Cioè,
Cioè, qual è il motivo? Tu che idea ti sei Che non è- fatta, Donatella? Che idea ti sei io, fatta, dai? io mi sono fatta l'idea che purtroppo a Roma hanno aperto altri 3 Amazon, altri 3 magazzini. Mm, Io l'idea non me la sono fatta, la lascio fare a voi. certo. C'è una trattativa con un deposito storico dell'ATAC, che c'è una trattativa di svendita ad Amazon. Io non mi sono fatto l'idea, la lascio fare sempre a voi. E comunque, tornando invece a bomba sul genere, Sì? vi dico che le postazioni che ha messo sono anche che vanno contro la Costituzione, cioè l'articolo 37 della Costituzione e gli articoli 20, 21 e 23 della Carta dei diritti europea, perché loro si riempiono la bocca con l'Europa, no? Io non me la riempio la bocca, però poi magari vado a leggere. Praticamente tutti devono essere messi a avere le pari opportunità, no? Le famose pari opportunità. Mhm. Quindi sia uomo che donna devono essere messe nelle condizioni di svolgere esattamente lo stesso lavoro. Ora voi mi insegnate che la forza fisica di un uomo e di una donna, insomma, sono un po' diverse, giusto? Me lo Dovrebbero. confermate? Sì, Me lo sì, confermate, ok. Come può pretendere la nostra sindaco? Beh, io sono una donna abbastanza possente, no? E va bene. Ma la nostra sindaco è abbastanza, no? Piccolina, magrolina, no? Sì. Esile. E ce ne sono tante che fanno le ambulanti fisicamente come la signora Raggi. E che gli frega Come può quella, pre- perdonami, Donatella, tu aspetta, sei un no. ambulante, lei è un avvocato, non per niente. No, non ha Ha importanza, fatto ma io devo essere messa nelle pari opportunità di fare lo stesso lavoro di un uomo. Se tu mi metti una sosta e mi metti il furgone a 200 metri dove io devo scaricare e caricare un furgone, tu non mi stai mettendo nella stessa condizione di un Certo. uomo. Anzi, ti complica l'esistenza. Esatto. Ma hai mai pensato Quindi di anche usare i questo- pattini a rotelle per abbreviare il percorso? Sì, magari il monopattino, magari col bonus bicicletta mi compro la bici e metto il cestino per portare la merce, non lo so, cioè, ora voi capite che ci sono delle cose che obiettivamente sono ancora più discriminanti Certo. da parte dell'amministrazione. Certo, senti un po', ma dimmi una cosa. Sì. Tu pensi che la Raggi possa avere qualche possibilità di essere Sì. rieletta? Sì. Allora, Facciamoglielo dire. purtroppo- No, secondo me sì. Oppure farà la vice sindaca di Gualtieri, perché io penso che andrà a finire così. Poi ognuno Allora. pensa male a casa sua, però io sono Nemo Profeta in patria e lo voglio fare anche a Roma per una volta, il Nemo Profeta. E qua mi taccio. Allora, le probabilità non sono altissime, perché se io sento i miei vicini di casa, sento le persone al mercato, lungo le strade, c'è molta tristezza rispetto a questa amministrazione, perché effettivamente per Roma non è stato fatto un granché, se non massacrare 2 categorie, gli urtisti e i rotativi romani, cioè gli ambulanti romani. Beh, anche far rimanere tanti cinghiali senza alimenti, che poveretti sono dovuti Ma non è andare in vero, i giro cinghiali per sono mezza Roma a proliferati. cercarseli. I gabbiani, Allora, ha fatto un sacco di cose buone. gabbiani, guarda, un gabbiano io l'altro giorno mi sono dovuta abbassare perché se no mi avrebbe preso a piede in testa, però va bene, a parte quello. Ma cioè, Roma è veramente nelle condizioni, io credo che Attila sarebbe stato più bravo a gestirla. Nerone è stato sicuramente migliore per me. Sì, perché io il, parlo il sempre per fuoco, me. il fuoco purifica. Il problema è che E il fuoco purifica, è quello che sì. succede in certi mercati che fanno gli zinghi rom, per esempio verso la esatto. Romanina, che è quello che non riescono a vendere nel loro souk di roba rubata e cose varie, dopo lo bruciano. Oh. Dice un Certo, perenne perché quelle sono fuoco. prove. No, perché ci fanno la brace dopo, ci fanno dopo la grigliata. Però- Comunque serve a qualcosa. Sì, dici? infatti. Donatella, qua abbiamo i sondaggi, no? Che danno in vantaggio Michetti e poi danno appagliati tutti e tre al 20% Calenda di Azione, Gualtieri che rappresenta il centrosinistra e Raggi Sì. del Movimento 5 Stelle più Civiche e Verdi. Ecco, parliamoci chiaro. Qua c'è il rischio che la Raggi vada al ballottaggio oppure comunque appoggia al ballottaggio Gualtieri e poi, come ho detto prima, Guarda, esce dalla l'inciucio lo porta stanno e rientra già dalla facendo, finestra. L'inciucio già lo stanno facendo. Su alcune votazioni il 5 Stelle non ha presentato nessun candidato proprio per far
candidare personaggi di altri partiti e poi appoggiarli con i voti, ma questo già sta succedendo. Il discorso è che comunque qua la situazione è molto grave, cioè non è possibile lasciare. Allora, a Roma, al di là dell'ambulantato di cui vi occupate voi, vi state occupando da parecchi anni, io purtroppo ci sto in mezzo, quindi per forza di cose, qua ci stanno tantissimi lavoratori che stanno in crisi, dalla Farmacap alla Multiservizi, cioè sono all'Alitalia, tanto per citare l'Alitalia, cioè sono tutte, però l'Alitalia è già una cosa di Stato, no? Ma queste sono invece partecipate comunali, cioè veramente qualcosa di sta succedendo qualcosa di veramente brutto. Cioè io conosco gente che ha perso il lavoro da un giorno all'altro, come lo stiamo perdendo noi a causa di mal governo da parte di questa giunta. Ora io capisco tutto, no? Ma accanirsi verso gli ambulanti, quando a Roma, cioè veramente se cadi in una buca ti sfondi, mi sembra proprio assurdo. Guarda, io stessa sono caduta dentro una buca, mi hanno dovuto mettere 6 punti sulla fronte. Cioè, hai fatto... C'è la cicatrice di Harry Potter in pratica ora in testa. Esatto, quasi. Sono molto più intelligente. Senti, mi hai fatto la denuncia al comune, hai richiesto i danni o no? Praticamente sì, come no. A me verrà risarcita tra 50 anni. No, mi sono anche arrivati perché io sono caduta nel 2017, 2018, ma non è quello. Il discorso è che quei soldi non mi sono bastati neanche per le visite specialistiche. Certo. Perché devi mettere l'avvocato, devi mettere il perito di parte, devi mettere i testimoni, perché vabbè, quelli non è che l'ho pagati, cioè quelli ci stavano, stavo davanti alla scuola e cioè, però, tutto normale, regolare. Donatella, ma, insomma, qua ti devo contraddire perché stai dicendo il falso. Io ho letto sul Messaggero che la sanità, c'è l'assessore D'Amato che dice la sanità del Lazio è la migliore d'Italia. Capperi, sì, prova a prendere una prenotazione. Mi sembra sicuramente sono notizie faziose quelle che mi dai tu, perché io sul Messaggero sto sicuro di quello che ho letto. E D'Amato... Sì, guarda, io ti racconto la mia storia. D'Amato ha detto che il Lazio è come la Danimarca, questo c'è scritto sul Messaggero. Guarda, è identica, le piste ciclabili soprattutto. Allora, io ti racconto la mia di storia. Allora, io sono una donna di una certa età, perché è la ragazza. Una creatura, però avevo preso appuntamento per una mammografia, me l'hanno data dopo 13 mesi. Ora, non solo dopo 13 mesi tu sei qualche cosa, vero, ci rimani e basta, ma dopo 13 mesi l'ASL a cui me l'avevano, in cui dovevo andare a fare questa mammografia ha chiuso. Cioè è fallita pure l'ASL? L'hanno chiusa, punto, l'hanno spostata e quindi a me è saltata la prenotazione. Quindi Donatella che cosa ha dovuto fare? Visto che avevo comunque un nodulo te la sei pagata, controllato, l'ho dovuta pagare. Quindi questa sanità che è eccezionale, eccellente, meravigliosa, non lo so dove, forse per loro sì, perché parliamoci chiaro, la sanità è diversa tra Donatella e Sor D'Amato, capito? Non è che è diversa, non è la stessa. È il pensiero che avevamo tutti. Forse anche per qualche giornalista del Messaggero è diversa rispetto che a Donatella. Esatto. Cioè, dipende come ti chiami di cognome, capisci? Donatella, probabilmente è così. Donatella, sì. Una domanda. Allora, Patitucci ci diceva mi diceva appunto che verranno decise azioni da fare appunto nei confronti del comune, no? Di queste decisioni scellerate. Io ho detto ad Alfredo che se vuole, anzi noi siamo a disposizione, RPL a disposizione, soprattutto ecco Mimo Magnetta e Federico sono a disposizione perché dal lunedì al giovedì noi abbiamo una trasmissione dalle 16 alle 17. Siamo a disposizione per dare voce a quelle che sono le vostre problematiche e se mi avvisate per tempo io piombo anche giù a Roma e faccio anche il servizio in diretta. Senza filtri né censure e senza silenzio elettorale. Quando c'è da dire qualcosa la si dice, senza peli sulla lingua. Io non li ho questi. Ma noi dobbiamo fare in modo appunto che
questo grido di dolore, perché quello che tu hai appunto ci hai documentato è un grido di dolore, debba servire a far sparire dalla scena politica amministrativa la Raggi e se possibile tutti i 5 Stelle, perché non me ne abbiano a male gli altri 5 Stelle che possono essere decenti così, ma questi veramente devono sparire. Anche la a Torino, Raggi... tranne che qualcuno ha il coraggio di dire qualcosa, ma anche a Torino. Io guarda Mimmo, io sono molto più accordante di te, diciamo così, se mi vuoi passare questo termine. Per carità, ci sono persone bravissime in tutti i partiti, come ci sono persone malamente pessime in qualsiasi partito, no? Però chiaramente loro fanno molto gruppo. Quindi anche se una decisione sbagliata è una decisione sporca, queste le chiamo io decisioni sporche, perché parliamoci chiaro, dietro questi banchi io sono una madre di 2 figli, di una di 17 anni e una di 11, ma tu capisci che io a casa il pane ce lo devo portare? Donatella, noi siamo in chiusura benissimo. perché ci arrivano i gestacci dalla regia, purtroppo. Allora guardate, io sicuramente lo sanno anche quelli che ci hanno ascoltato, che noi siamo appunto tu sei una mamma, sei una persona molto preoccupata giustamente per non solo per il tuo futuro, ma per quello di tutta la tua famiglia, per quello dei miei figli, no? Il mio relativo, e sai. tu rappresenti tante altre mamme e tanti altri papà. Ripeto, noi vi ridaremo voce e, ripeto, se mi chiamate io vengo anche giù a Roma e quello che possiamo fare vediamo un attimino di farlo. Comunque una cosa è certa, la Raggi se ne deve andare perché ha oltrepassato, ha fatto troppi danni, veramente troppi danni fisici e psicologici ad un'intera categoria di lavoratori veramente forti, sono danni fortissimi. Con questo Donatella ti ringrazio, ti saluto. Vi ringrazio tantissimo e vi auguro una buona serata. E auguro una buona serata a tutti i radioascoltatori. Grazie a tutti per l'ascolto, al magistrale Roberto Colombo per la regia. Lo Spazio Più torna qua su RPL, la vostra radio, sempre alle 18:30, sempre di martedì. Avete ascoltato Spazio Più.